Al capo dei musici, sopra l'ottava, Salmo di Davide. Salva o Eterno, poiché l'uomo pio vi è meno, e i fedeli vengono a mancare tra i figlioli degli uomini. Ciascuno mentisce parlando col prossimo, parlano con labbro lusinghiero e con cuor doppio. L'Eterno recida tutte le labbra lusinghiere, la lingua che parla alteramente. Quelli che dicono, con le nostre lingue prevarremo, le nostre labbra sono per noi. Chi sarà signore su noi? Per l'oppressione dei miseri, per il grido d'angoscia dei bisognosi, ora mi leverò, dice l'Eterno, darò loro la salvezza alla quale anelano. Le parole dell'Eterno sono parole pure, sono argento affinato in un crogiuolo di terra purificato sette volte. Tu, o Eterno, li proteggerai, li preserverai da questa generazione in perpetuo. Gli empi vanno attorno da tutte le parti quando la bassezza siede in alto fra i figlioli degli uomini.